A presto! Vado! All right, so the question of the day, can you steal the spirit of ecstasy from a Rolls Royce? All right. Well, I say no. Oh my God. That's the first time. Hey, get better than this day. Yeah. Oh, whoa, whoa, whoa. Oh, whoa, whoa. Yeah, whoa. Hey, hey. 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 Sì, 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 Sì. Sì, Sì. Sì, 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 Sì. Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. Sì, Sì. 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 Sì, Sì. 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 Sì, Sì. Sì, Sì. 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 Sì, Sì. Sì, Sì, Sì. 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 Sì, Sì. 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 Sì, ho bisogno di prendere un po' di polla, per farlo. Alla c'è io, per farlo la giubata, ora la ponte. Grazie a tutti. Grazie a tutti.